Buonasera a tutti e bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Allora la domanda che ci facciamo stasera è: ma non è che Askatasuna, uscito dalla porta, ti rientra dalla finestra? E non è una metafora in questo caso, nel senso che sappiamo bene come una delle specialità della casa sia entrare tendenzialmente in luoghi ed edifici di cui non si detiene la proprietà. Questa anticaglia, d'altronde, che le varie Ilaria Salis ci hanno insegnato a essere una robaccia reazionaria da archiviare. Ma ironie a parte, ricordiamo un attimo le puntate precedenti, perché qui si rischia veramente di ripiombare in una storiaccia tutta italiana nel senso peggiore. Askatasuna è stato sgombrato nel dicembre scorso, dopo anni, lustri di illegalità. È stato sgombrato in seguito alle inchieste sugli assalti alle OGR, alla sede della Stampa, perché tra i coinvolti c'erano anche dei galantuomini afferenti ad Asca, e tra i reati contestati a costoro figuravano danneggiamento, imbrattamento, invasioni di edifici, resistenza pubblica ufficiale, lesioni e via dicendo. Comunque sgombero sacrosanto, ripristino di un minimo sindacale di legalità liberale, cagnara ovviamente non solo dei galantuomini di Asca, ma di tutto il milieu della gauche piemontese italica turbata perché i professionisti della guerriglia urbana non avevano più la loro sede abusiva. Questo bel clima sfocia nella giornata di follia del 31 gennaio scorso, Torino sotto assedio, devastata, scene come ve lo ricorderete tutti, il poliziotto circondato da 10 galantuomini e preso a martellate, e insomma tutto il bel o bruttissimo mondo in rivolta perché si era tolta la sede ad Askatasuna, ripristinando appunto un minimo di legalità e risolvendo una zona franca che era una ferita alla convivenza civile di Torino e dell'Italia. Qual è la notizia che ci turba? Beh, quella che per esempio ha dato oggi con grande risalto Libero, che non risultano ancora smentite, secondo cui l'amministrazione Lo Russo, che aveva dovuto ammettere, diciamo, la totale insussistenza e indifendibilità della prosecuzione di quella situazione di illegalità, nonostante i patti col comune, i garanti e tutte le formule cervellotiche che si erano inventati, starebbe pensando appunto una via tortuosa, non dichiarata, ovviamente non esplicita, per far rientrare gli amichetti o i compagnetti, chiamateli come volete, dalla finestra. Pare che infatti domani il vice sindaco con delega al patrimonio, Michela Favaro del PD, e l'assessore alle politiche sociali, Jacopo Rosatelli di AVS, che peraltro prima di Natale è scese in piazza per il corteo antisgombero, finito anch'esso in una simpatica guerriglia urbana, incontreranno il comitato Vanghiglia Insieme per decidere insieme il da farsi sul famigerato immobile al Civico 47 di Corso Regina Margherita. Come fa notare anche Libero, il comitato in questione è diciamo notoriamente legato a doppio filo ad Askatasuna, tanto che alcuni suoi membri facevano parte del famoso patto per Asca stipulato col comune, che era sostanzialmente una presa in giro ai danni dei contribuenti torinesi e anche italiani, per cui costoro potevano perseverare nella situazione di illegalità. Per rendere l'idea, negli ultimi mesi questo comitato impegnato per una Vanghiglia, che è il quartiere in questione, più giusta, viva e accogliente, si sono dedicati ossessivamente a contestare la presenza del presidio di polizia che era rimasto in zona, visto le turbolenze conseguenti alla cacciata dei galantuomini di Askatasuna. Questo comitato, insomma, assemblee, presidi contro il presidio di polizia, merende, aperitivi e scampagnate, insomma, per contestare la presenza delle forze dell'ordine. Il comune che ha dovuto, come dire, attraversare una fase minima di decantazione e di apparente raffreddamento, perché appunto il famoso patto con Askatasuna era saltato,
ha messo sia Scattasuna fuori dall'elenco dei beni comuni. La domanda ovviamente è perché cazzo a Scattasuna era nell'elenco dei beni comuni, ma passiamo oltre, ma starebbe lavorando, secondo le indiscrezioni, a una formula che coniughi la proprietà pubblica con la vocazione sociale. Attenzione che qui quando si mischia proprietà pubblica, ma quindi dei contribuenti, ricordatevi di Maggie Thatcher, non esistono soldi pubblici, esistono solo soldi dei contribuenti, si inizia a mischiare con la vocazione sociale, richiamandosi a quell'immobile, teatro per anni dell'illegalità di Askatasuna, diciamo che si sta un po' diffondendo un clima che rimanda un po' a quell'esperienza, ma insomma saremo felici di essere smentiti. Registriamo che all'Assemblea cittadina del 5 marzo scorso, insieme al comitato in questione, c'era tutto il gota dell'antagonismo torinese duro e puro, tra cui anche Askatasuna. Quindi è il comitato con cui il comune parla anche del destino in chiave sociale di quell'area. Non so a voi, a me non suona benissimo. Comunque monitoreremo e speriamo che il PD non si confermi per l'ennesima volta una costola dell'antagonismo di sinistra. Grazie a tutti, a domattina.